Adesso, pubblicità! Questa pubblicità comparativa! Piccola matrioska e mini mega di moda! Piccoli ma differente! Qui matrioska fuori matrioska dentro e non mangia! No! Mini mega cioccolato fuori e vaniglia dentro! Piccoli gelati di tanti gusti! Mangio questo! Mangio tutti! Mangio questi! E anche altri piccoli gelati! Mini Kim se tu vuole! E anche i miei desideri! Mini di moda! I piccoli piaceri della vita! Fammi assaggiare? No! Sto sempre testa di legno! ...